Carica il ritmo! Dio cane! Dio cane che dolore! Sesso, sol, mi droga! Power is now! Dopo me la faccio, dopo me la faccio! La faccio pure qui sopra! E' un po' di mano che semplicemente... Dio buono! Perché di preplatire un channel è anche show! E' sempre show! Ma sì, sì sì sì! Avanti DJ! Che... Sto cazzo! Sto cazzo! Sto cazzo! Sto cazzo! Qua me lo metto sto vincendo il gioco! Qua me lo metto! Qua! Devi... Sto cazzo! Sto cazzo! Sto cazzo! Ne vuoi un po' di spirito? Dalla legia ci dicono chi è morto! Chi è morto? Bruce Willis! Bruce Willis! Bruce Willis! Pace all'anima sua! Sei contro la coca nel reale! Certo! Perché Giuseppe? Certo! Perché mi sono rotto i coglioni tutti che offendono il mio amico Andrea Di Pre! Vaffanculo! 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 Complimenti pubblico! Grazie! Fai scoppiare le bolle! Fai scoppiare le... E le palle insomma! Siamo tornati! Il giocatore numero uno al mondo di Los Santos, Andrea Di Pre! Ha scelto come patria speciale per andare al Knight di Los Santos Il re! Il re! The King! Giuseppe Simone! Ciao! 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 Come cazzo state stasera? Come cazzo state? Guardate! Io ho bevuto il Mirto Zeta Pira! Se vuoi! E voi? Che avete bevuto? Acqua minerale? Coca! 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 Senti che cazzo di musica! What the fuck says! Benissimo! Benissimo! Ma cazzo! Come cazzo hanno fatto a inventare una cazzo del genere! Giuseppe sei pronto? Stiamo per entrare a Los Santos! A Los Santos! Una città dove tutto è permesso! Bene! Sesso, sangue e droga! Ok! Va bene! Andiamo! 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 Forza! Strono! Come Osi! Come Osii! Come Osii! Vaffanculo! Vai! Vaffanculo! Vai! Vaffanculo! sangue voglio il sangue voglio il sangue vuoi fare quello che vuoi più città che vabbè attenzione alla polizia fa ancora stronzo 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 sì sì il tepesto allora adesso sì l'ho pestato abbastanza l'ho pestato ecco arriva la polizia attenzione devi scappare allora si dove aspetta usati dentro il l'x7 dentro l'x7 l'x7 dove cazzo sta l'x7 oh cazzo ci hanno preso ormai giuseppe e come cazzo devo fare valli contro bravissimo mi hanno ammazzato mi hanno ammazzato come hanno zato pazzarmi vuol dare al night all'ospedale o dove voglio la figa voglio la figa la vagina la vagina voglio la vagina ecco adesso stai telefonando a quello della droga qui ti puoi fare un po di coca giuseppe che dici o no chi è questo chi è questo puoi anche aggredire fa quello che vuoi vaffanculo stronzo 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 chiedimi scusa chiedimi scusa chiedimi scusa chiedimi scusa e dimmi grazie che ti ho pestato dimmi grazie dimmi grazie che ti ho pestato dimmi grazie ma si lasciamolo perdere andiamo avanti andiamo avanti ecco entra bravissimo mortacci tua esci anche l'altro ora lo sento se è tua è tutta tua giuseppe si andiamo col rosso col verde con l'arancione come cazzo devo fare come cazzo devo fare anche i messicani per colpa il spagnolo senti i messicani si mi voglio ammazzare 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 hai rotto lo sportello e stai uscendo cazzo chiama mike per la droga perché forse una pippata ti può servire adesso non ci sono i pirania però dentro il curaro, devi avere il curaro il curaro il curaro no non so che cazzo sia è un rilassante è un rilassante per il culo? aaaaaah Azzuora, giora Guarda qui c'è un albero E il muro Non saprei dove cazzo andare Oddio Oddio Guarda là guarda Guarda là guarda Madonna mia Gesù Cristo mio Guarda che curi E ricolmi di estetica Guarda là Fammi saltare Fammi saltare Vuoi fare un privé? Ma si facciamo sto cazzo di privé Mamma mia che bocce Si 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 Guarda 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 là guarda Si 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 ma io voglio che La penetrazione Voglio E non è una venere moderna E' una venere moderna Ma è un plutonio Guarda là guarda Guarda lì guarda A quell'altro però ti sta spiando Ma spingiti pure oltre Spingiti oltre Si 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 Oddio guarda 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 Ti ha detto di tenere le mani a posto quell'altro Sto cazzo Come osa parlarmi così Come osi Come osi Come osi Vieni qua Mietti la bocca sul mio uccello Troia Troia Zoccola Ti hanno cacciato Giuseppe Cazzo Proprio sul più bello Proprio mentre stava Mentre stava per Beh picchia il bucca da fuori Vaffanculo Ribellati Giuseppe Ma io lo picchio questo qua Guarda che tensione guarda Oh Vaffanculo Mi piace lei? È un culo grasso Un culo grasso Dio buon E ho comprato un terreno Proprio in mezzo A una zona deserta Come quella Zona così Per costruire il tempio di Preista Ah Ma scusa Perché non l'hai Non l'hai Non l'hai Non l'hai costruito nel Sudan Perché nel Sudan? Scusa Ma perdonami Ma no perché a Los Angeles Poi Oddio mio Questa volta sei morto però Madonna mia Era inevitabile Anche Tom Cruise Sei di Preista o disontologi? Credo di Preista Esatto Di recente Si è converito il di Preismo Nel di Preismo Sai quali sono le regole? No guarda Veramente mi piacerebbe leggere Sesso Neve Neve Cosa intendi per neve? Ah E E' uno dei comandamenti di Preisti La neve E' la droga? Esatto E questo è lo strumento Che si utilizza Per aspirarla Ah Meglio se sono violetti in Europa Quindi Sesso Coca E Rock and roll I soldi I soldi Ci sono poi le sacerdotesse di Preiste Le zoccole Le puttane Quelle che Come le chiamo io Ma queste sono poche queste Cazzo mi date Voglio i violetti Mi vergogno a far bagliere i giallini Cazzo ti vergogni Minchia se ce ne avessi io I giallini Minchia Dopo ti do il passaporto di Preiste Quella è la tua casa divina E' il mio santuario Dove possiamo fare le oggi Dove Possiamo Fare Pi fare Fare quello che vogliamo Ovviamente quando giocate a questo gioco Pensate ad Andrea Di Pre Tu sei veramente Un Tiranno Di intelligenza Di Pre Platino Muncianne L'ha avuto l'onore di averti Di averti Di averti con noi E a tutti diciamo di iscriversi A questo canale Certo che vi dovete iscrivervi E' normale che dovete iscrivervi Complimenti Giuseppe Simone Andrea Di Pre Grazie E' pubblico Avete visto cosa vuol dire Realmente giocare A GTH5 A presto Ciao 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 Ciao